sono piccola e tenera come un mamba. Il peggio di papà unito al peggio di mamma. Io canto per fare scoppiare questo elettrocardiogramma e superare il tempo come un insetto chiuso nell'ambra. Io dura come la sarda, poco non mi basta. Vengo solo a prendere tutto per fare la star. Una ferita dopo l'altra, finché la mia voce non bombarda la cassa. Sono l'una ma l'unica, non un doppione. Ho la forza nei capelli come Sansone. Ho il veleno della coda dello scorpione. Lo riverso nell'incanto di una canzone. E poi suona. Ma sei sicura che vado veramente bene così? Sì, tranquilla, sto tranquilla. E meno male che era una pizzata. Meno di me, di te, forse non è possibile. Bellissima, mi fa piacere che tu sia venuta. Divertiti, mi raccomando, eh. Grazie. Antonio dov'è? Antonio. Ciao. Ciao. Che finta di non vedermi? No, no, stavi parlando di già di osservare. Ma lo sai che tu non ti serve mai. Andiamo a prendere una cosa da bere. Di luna qui sotto il mio cielo, ma dall'altra parte della luna. Viaggerò come le nuvole su tetti e cupole per ritrovare quel che è mio. Per sapere se sarà per sempre o se non sarà niente ma sarà un addio. Tu non sei da sola, io non sono sola, tu la vita è Dio. Adesso Alice ci canterà una canzone. Alice, vieni. Alice, Alice, Alice. Questa canzone va ballata in coppia. When your legs don't work like they used to before. Adoro questa canzone. Sembra doveroso allora che devi mandarla. With your mouth to remember the taste of my love. With your eyes still smile from your cheeks. And darling, I will be loving you till we're 70. Vedi, in quel momento era come se in quella stanza ci fossimo stati solo io e lui. Tutto il mondo l'avevo scordato. Bellissimo stasera. Solo stasera? No, sempre. Dai, sto scherzando. In effetti non sei così bella stasera. Sei strana. Che cos'hai? No. Guarda che io lo capisco subito. Non ho niente, te lo giuro. Ora vado. Ti ho detto che va tutto bene, ora basta. Oddio, scusami. Oddio, ditemi che acqua. Ma che me ne frega, cos'è? Carlotta, hai rovinato la mia serata. Ma guarda, io non sono stato io, davvero, non scusa. Non mi avete niente, siete due stronzi, avete rovinato la mia serata con Salvatore. E domani non ti scomoderà a chiamarmi. Ma dici sul serio, per questo motivo tu non mi parleresti più. Non ho detto che non ti parlo più, ho semplicemente bisogno di calmarmi. Sai che ti dico, a me adesso non parliamo più per un po'. Dai, Carlotta, non fare la bambina. Ah, io bambina, io bambina. Carlotta, aspetta. Carlotta, aspetta. Dai, Carlotta, non puoi pretendere di tagliare i rapporti con tutti noi. Ti faccio solo una domanda. Sai qual è il mio più grande sogno? Che? Lo sai qual è il mio più grande sogno? C'entra ora? Senti, meglio chiudere i rapporti. Scusa, non è per male, ma... Che c'è? Non ti piace? C'è qualcosa che non va? No, no, è che non mi va vale andare in diretta. Mi sembra che andiamo a rilento, o sbaglio? Per me è importante. Ma è solo un bacio. Scusa, dai, non volevo dirlo, mi dispiace. Sono stupido. Ti aspetterò. Davvero adesso? Sì, lo do. Tu sei speciale. Adesso devo andare. Che c'è, sei come Cenerentola che a mezzanotte va via? Qualcosa del genere. Ciao.
Ehi. Hey. Ehi. Alice, su. Senti, Marco, io volevo sapere. Non c'è bisogno che tu dica niente. Tu sei una persona molto importante e io non voglio perderti. Però non credo che sarà mai più lo stesso di prima. Marco, ma io non voglio perderti, sei il mio migliore amico da sempre. Ecco, allora forse è arrivato il momento di smetterla di credere a queste cose. Siamo troppo grandi, davvero. Tutto bene? No. Non vuole più essere mio amico. Dagli tempo, è stato un brutto colpo per lui. Sì, ma io non andrei mai di troppo, che non mi si fila nemmeno. E allora Antonio? Con Antonio è diverso. Andiamo a prendere il caffè insieme, passeggiamo, stiamo un sacco di tempo insieme. Ma ti ha mai detto che eravate più che amici? No. Ma io so che è diverso. E perché lo sai? Perché... perché ci siamo baciati. Che cosa? Vi siete baciati? Sì, ci siamo baciati. E quando me lo dovevi dire? Sono la tua migliore amica. Non pensavo fosse così importante. Ma come non pensavi che fosse importante? Certo, tu le cose le devi raccontare ormai solo a Laura. Tra lei, sai che è un'amica come tante? Un'amica con cui stai sempre. Ah, lì grazie a lei si è conosciuta Antonio. Allora facciamogli un applauso, dai. Ma tu ci credi davvero nell'amicizia? Dici solo queste cazzate per sentirti figa? Io ci credo, tu? Io ci credo e anche tanto, infatti... Cosa? Non niente. Va bene. Ludo, aspetta. Dimmi. Non andare. Allora dimmi cosa mi nascondo. Ti nascondo che poco fa mi hanno chiamato, che hanno visto Laura e Antonio uscire da casa sua, ma non è la mano. Potrebbe averlo inventato. Me l'ha detto Andrea. Andrea dice un sacco di cavolate. Non ci credo, tu sei incredibile. Tu continui a difendere loro che conosci da due minuti e vai contro noi che siamo tuoi amici da una vita. Ma che motivo avremo per mentirti, eh? Ma che motivo? Ma magari per farmi mettere con Marco. Sei ridicola, non ti sopporto più, tutto di ruota intorno a te, vero? Ma sai che ti dico? Non ci vuoi credere? Bene, contenta tu. Ah, e quando scoprirai che avevo ragione non venire da me, perché con me è chiuso. Ha ragione Marco, siamo troppo grandi. Tu non lo capivi, che era un passo da perdere te, ma tu eri un passo da perdere che, per tutte quelle sere in cui ti ho persa e neanche sai perché, che era un passo da perdere te, e tu eri un passo da perdere me, io che non ho avuto mai niente di vero a parte. Come la luce che filtra qui da questa finestra, come la vita che cambia ma resta la stessa, come un poeta che pace il dolore, come la notte che ruba silenzio e ti regala paure. Io ti aspetto in una stanza che è sospesa in alto, tra la luce delle stelle, sto dannato inferno e vivi tu per me la vita che io rifiuto. Ti aspetto dove ti parlo, restando per sempre muto. Carlotta! Carlotta! Ci fai qua? No, tu che ci fai qua? Alle 9 di sera di gennaio in pantaloncini e col borsone. Sì, ti dovevo parlare. Mi sto spaventando, che succede? Ho saputo quello che è successo. L'hai saputo? Ma come? Da chi? Lascia stare, non è importante. Voglio capire perché sei cambiata. Proprio quando ci eravamo avvicinati di più. Perché tu l'hai visto che ci stavamo avvicinando. Era tutto nella mia testa. In quel momento avevo il cuore a mille. Ma ho avuto paura. Te. Noi siamo sempre stati solo amici. Non penso di averti dimostrato mai altro. O mi sbaglio? No, no, sì, infatti. Mi sono sbagliato io. Te, ci sei rimasto male? No, ma che scherzi. Ci si vede a scuola. Quando ti urlavo e tu non lo capivi, che era un passo da perdere te, ma tu eri un passo da perdere che, per tutte quelle sere in cui ti ho persa e neanche sai perché, che era un passo da perdere te, e tu eri un passo da perdere me, io che non ho avuto mai niente di vero a parte. Come la luce che filtra qui da questa finestra, come la vita che cambia ma resta la stessa, come un poeta che bacia il dolore, come la notte che ruba silenzio e ti regala paure. Io ti aspetto in una stanza che è sospesa in alto, tra la luce delle stelle, sto dannato inferno e vivi tu per me la vita che io rifiuto. Ti aspetto dove ti parlo, restando per sempre muto.